Ti ricordi? Sembra ieri. Eravamo in una piazza colma di gente e tutto intorno a noi sembrava non esistesse. Come per incanto eravamo solo io e te. Si dice che la misura dell'amore è amare senza misura. E io da quel momento ti ho amato davvero senza restrizione alcuna. Poi la paura ha allontanato l'amore e siamo svaniti in un ricordo senza tempo. Ma non posso dimenticare che solo il cuore conta. E spero che forse un giorno potremo guardarci ancora negli occhi.